La città è una che possiamo usare, unifichiamola e sistemiamoci. Ok, togliamolo di qua. Tutto a posto? Non so cosa ci facesse qua tu. Che giornate di merda. Almeno passiamo il futuro. Però a me, lascia una bella vista, viè. C'ho solo quello di bello. Allora, qual è la tua storia? Non sei dell'esercito che si vede? No. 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 No.